ma che cosa sembra? c'è sta? sta piovendo solo qua non ci credo è una cosa allucinante sopra non c'è niente c'è assurdo e sta piovendo qua polizia scioccata non mi era mai capitato questo detto dal video stiamo facendo i video alla pioggia c'è uno dei pantotti c'è uno dei pantotti assurdo non capiscono loro non capiscono mi voglio bagnare in quella pioggia? ti prego voglio un ombrello andiamoci voglio un ombrello e seppio giacero e seppio giacero che pai che pai che pai oh guarda qua boh ah il braccio no ti prego sotto la barri guarda è allucinante ok ciao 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 ciao